inizia vai vai inizio aspetta vieni qua che non c'è la luce se no non posso fare si si inizia così amore guarda che bello guarda questa perché ho parlato perché me l'hanno fatto uguale dopo a fare qualcosa di diverso è buona sei una troia non c'è la torta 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 non c'è la torta